Noi cerchiamo, camminando sulla terra, ogni fuori fuori, mi somiglia, oh Signor. Noi cerchiamo, camminando sulla terra, ogni fuori fuori, mi somiglia, oh Signor. Camminando sulla terra, ogni fuori fuori, mi somiglia, oh Signor. Nel nome del Padre, del Signore, del Spirito Santo, il Signore sia con voi, con il tuo Spirito. Grazie. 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 che ci conduca alla vita e alla verità. Signore Pietà, Signore Pietà, Cristo Pettarà, Signore Pietà, Signore Pietà, preghiamo. Guarda Dio unico del umanità sfidita per la sua devolenza portale. E fa che è per il grande amico per la passione del tuo unico figlio. E gli è di noi che pervenga con te nell'unità del tuo spirito d'amico per il tuo figlio di sé e con te. Sì, e con te. Dal libro di profeta di sé. Ecco, il mio servo teo soffredito, il mio errore, il mio figlio di compianza. Il mio servo teo soffredito, finché non avrà salvato il mio figlio di sé e le isole a terra e le isole a terra e il suo insegnamento. Così, dice il Signore, Dio, il mio servo teo soffredito, e il suo disegno soffredito, e il mio servo teo soffredito, Il mio servo teo soffredito, Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.